cominciamo a tagliare la nostra carne. In questo caso utilizzo una noce di manzo, ma in origine sicuramente utilizzavano un taglio di carne meno nobile. Tagliamola più o meno di queste dimensioni. Separiamo la cotenna e mettiamola da parte. Nella pancetta troveremo sempre la cartilagine e eliminiamola. Ricavo delle fette e poi delle strisce. Sbollentiamo la pancetta e la cotenna per eliminare le impurità. Scolo il tutto in una pentola in ghisa e faccio rosolare a fuoco dolce per circa 10 minuti. Vado a raccogliere la pancetta insieme alla cotenna e la metto da parte. Nel grasso della pancetta faccio rosolare la carne. Man mano che la carne rosolerà, cominciamo a levarla e poco a poco ad aggiungere la restante e la metto da parte. Verso nella pentola cipolle e carote e porto avanti la cottura per circa 10 minuti. Aggiungo la pancetta e il concentrato di pomodoro. Mescolo molto bene, riaggiungo la carne e ora il protagonista, il vino di Borgogna. Versiamolo fino a coprire tutta la nostra carne. Inserisco un bel mazzolino di erbe aromatiche, la cotenna e verso il brodo. Copro con coperchio e trasferisco in forno statico a 140 gradi per 3 ore. Prendiamo i funghi e tagliamoli in 4. Metto degli spicchi d'aglio nell'olio caldo verso i funghi e li faccio rosolare. Un po' di prezzemolo. Rosoliamo i funghi per circa 10 minuti. Elimino l'aglio e passo a cuocere le cipolle. In una padella olio, alloro e burro. Lo faccio sciogliere e lo faccio amalgamare bene. È giunto il momento di versare le nostre cipolline. E quando saranno ben dorate, versiamo il brodo. Copro con un coperchio e faccio cuocere per altri 10 minuti. Il bœuf di bourguignon a questo punto è freddo. Possiamo levare le erbe aromatiche e la cotenna. Separo la carne dal resto e metto da parte. Recuperiamo il liquido di cottura delle cipolle e dei funghi. Frullo il tutto e filtro il fondo di cottura. Portiamolo sul fuoco e facciamolo ristringere di almeno la metà. È giunto il momento di unire tutte le preparazioni. Aggiusto di sale, unisco la carne, i funghi e le cipolle. Mischio il tutto e il bœuf di bourguignon è pronto. È giunto il momento più bello della ricetta, l'assaggio.